Questa poesia, in tempo di guerra, io e mia sorella andavamo cercando qualche cosa. Poi scrissi questa poesia e la mandai a mia sorella in Canada dicendo: cara sorella, stammi a sentire, pure su questo ho fatto la poesia. Ricordi quando andammo a Chiarino in giro per trovare un po' di farina? Anzi, ne trovammo parecchi chili, ma poi non potemmo ripartire. Dovemmo aspettare a tarda sera per non incontrare guardie o carabinieri. Va bene allora che giovani eravamo, ma un coraggio da leoni che avevamo. Andare in giro a quell'ora sole, non incontrammo nessuna occasione. Ricordo che era un mese d'autunno, o era ottobre o novembre, ero incinta di 7 o 8 mesi, poi il giorno di Natale non c'è pietra. Ogni tanto facevamo un po' di riposo, giusto per riprendere un po' fiato. Purtroppo si tirava a fare via, la luna ci faceva compagnia. Con il desiderio di arrivare presto a Ponte Carne e trovare aperto, mentre era passata mezzanotte, tutto chiuso, finestre e porte. E dicemmo: adesso come facciamo? Ci faranno da letto queste scale. È troppo tardi, non si può bussare, per forza qui ci tocca riposare. Ed ognuno avevamo uno sciallo, a metterlo sotto mancava alle spalle. Non chiudemmo gli occhi, né te né io. Ogni tanto cadeva giù una pietrina. Io dicevo: Narcì, hai sentito quella? E tu: Gì, non aver paura, che non è niente. Ma che a me tutta la vita mi tremava e giorno non si faceva mai. Quando apparì l'alba la mattina, non si videro per niente le pietrine. Lì sopra di questo c'era una pianta, perché cadeva anche chi di pianta. Poi si alzò la cara Adelina, ci sentì venne subito ad aprire. Ma perché non bussaste alla porta che siete state qui tutta stanotte? E nel vedere me in quello stato, per te avrei mandato carcerati. Ringraziamo Dio veramente, per fortuna non ti è successo niente. In casa subito ci fece entrare, accese il fuoco e ci fece riscaldare. Ci diede di caffè caldo una tazzina, contento ci rimettemmo in cammino. Adesso che il mondo si è cambiato, perciò io a questo ho ripensato. O mio buon Gesù, allontana le guerre se si campa un altro po' su questa terra. Fine.